Mi pare assolutamente fuorviante, il Negroni si beve in tutto il mondo, sicuramente in tutta Italia. Pordenone, che si appresta ad essere capitale della cultura 2027, è una città di inclusione, una città accogliente, ma dove si beve anche il Negroni senza alcuna discriminazione. Quindi vedo questa polemica assolutamente fuorviante da parte di questi soggetti. A Pordenone un episodio surreale al bar Primavera ha acceso gli animi tra alcuni ragazzi maggiorenni. Tutto è iniziato quando un giovane di nazionalità straniera ha ordinato un Negroni. A quel punto un altro ragazzo seduto allo stesso tavolo ha commentato definendo il nome del cocktail razzista. Le parole hanno scatenato la reazione di alcuni coetanei stranieri presenti, che hanno risposto con forza, dando vita a una lite verbale e a momenti di forte tensione. La situazione è poi rientrata grazie all'intervento tempestivo del personale del locale. Poi parla, ha ordinato un Negroni. E il Negroni, non so se lui l'ha ripetuto 2 o 3 volte, se loro l'hanno presa male, se non so cosa, è successo un po' di parapiglia. Si sono alzati, venuti all'entrata del coso e si sono affrontati naso a naso. Che io mi sono subito preoccupata perché non voglio che qua succeda nulla di così grave. Quindi gli ho detto ragazzi, il ragazzo poi si è messo a piangere perché diceva ho ordinato un Negroni, come lo devo chiamare? Quindi gli ho detto guardate ragazzi, chiamo la polizia. Si è data tutta la lite, poi sto ragazzo piangeva, alla fine i ragazzi lo hanno anche accompagnato a casa perché stava male, si vedeva che stava male. Far la barista è anche una professione, una missione direi quasi, perché tante volte bisogna educare la gente e non è sempre facile. Mi è dispiaciuto perché delle persone che non si sanno integrare per delle cose così banali, stupide, mi fa pensare che qua andiamo in peggio invece che migliorare. Ma secondo i pordenonesi il Negroni ha davvero un nome razzista? Siamo sicuri che non sono nessun tipo scherzi a parte, no? No, mi fa una cazzata, sinceramente, con tutto il rispetto per la parola cazzata. Bah, secondo me se la prende per niente, sì. Non mi pare che sia razzista chiamare qualcosa che è già da anni che si chiama così, per cui non vedo c'è del razzismo ma in altra maniera, non è quello, insomma, era un pretesto per fare baruffa. Non c'è più l'Italia, qua tutti excomunitari, che a me non mi piace. Noi italiani siamo stupidi loro. Io spero che sti qua sparisse, dopo l'Italia respira, se no l'Italia non c'è più. Sono rimasto stupito di questa situazione per il semplice fatto che a questo punto bisogna stare attenti a qualsiasi cosa si dica. O si rientra nei binari della normalità o se no qualcosa bisognerà fare.